Si compra una bread per la metto sotto e la faccio accendere. Sto vincendo io, stanno facendo la gara. A chi fa più salti. Tu ti sei divertito senza il resto. No, sono giocato il cervello. Ti fermi Paolo non va. Io sto aspettando che uno di loro si finisca. No, intanto, È più divertente. come finire. È finita. Non è serio. Ah, un video lo facciamo. No, da dietro no, bel cazzo è il mio accendino.